Rompa pom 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 Faccio forse, forse confpro Don gemaakt Cavwide Ci vai, mettila, mettila no qualcosa di leggendario vai metti metti no io non posso anche io ma te non ti sentono un'arma come di te no ho detto dinci non è una bestia no non è una bestia spero che sei felice non è una bestia prima ho detto ciao parco vinci ho detto e io sono scemo granata granata uccido sono sopra atterrato 1 torino dove dimoro granata non è servita niente credo sia da me finisco un po' arrivo mamma mia perché mi buvo tutte le kill no io ho fatto tripload distruggi sta roba non c'era in torino dove dimoro io ho fatto ascoltare ieri questa canzone non vuole cosa ha fatto è rimasto scioccato frangio ma cosa ti guardi Sì c'è un'altra granata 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 no estás no NON BILDA! NON BILDA! Mi builda sopra! I player mi builda! Corri! Arricchio, arricchio! Non mi finire, scaccio! Dai, bro! Oh, io sono qua, non sono finita! Dai, scusa, non direi che ho volato! A me mi builda sopra i player, ma non dove voglio io! Oh, aspetta! Devo trovare, aspetta! Questa scena devo caricare subito per forza, c'è!